Amici preparati e impreparati, nella seconda puntata di Testo e Contesto scopriamo insieme le frasi più belle, e quelle più brutte, delle canzoni di Sanremo 2020. Le frasi che ci hanno messo al nostro agio, e quelle che ci hanno procurato disagio. Che non sono poche. Ma cosa aspetti a dire? Basta! Faccio casino lo stesso, ma non me lo vino, ridi cartino, la vita è corta per l'appertettivo, la vita è corta per l'appertettivo, la vita è corta per l'appertettivo. Parole che inciampano, le sprechiamo in silenzio sfogandole addosso e poi sul telefono. Ma sarebbe solamente dire, senza starci troppo a ragionare, che sei tu che mi fai stare bene quando io sto male e viceversa, che sei tu che mi fai stare bene quando io sto male e viceversa. I premi Testo 2020 per il testo più poetico e Contesto 2020 per il testo più disagiante, disagevole, disagiato, vanno a...